Io parlo della locura, René. La locura, la pazzia, che cazzo René, la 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 cerveza, la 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 tradizione, o merda come la chiami tu, ma con una bella spruzzata di pazzia, il peggior conservatorismo che però si tinge di simpatia, di colore, di paillette. Platinette. In una parola, Platinette. Perché Platinette, hai capito? Ci assolve da tutti i nostri mali, da tutte le nostre malefatte. Sono cattolico, ma sono giovane e vitale perché mi diverto le minchiate il sabato sera. È vero o no? Guarda l'occhio, te la sto dormendo. Ci fa sentire la coscienza a posto, Platinette. Questa è l'Italia del futuro. Un paese di musichette, mentre fuori c'è la morte. È questo che devi fare tu. Occhi del cuore, sì, ma con le sue pappardelle, con le sue tirate contro la droga, contro l'aborto, ma con una strana, colorata, luccicante frociaggine. Sbalizziata e allegra come ragazzo di lambada. È la locura, René. È ragazzo di locura. Se la chiami, hai vinto. Guarda, ci sto. Non so che cazzo stai dicendo, ma ci sto, va bene? Quindi mettetevi sotto a scrivere e io mi vado a buttare un attimo a dormire due ore. Da, andiamo a fumare una sigaretta, c'è lui. Te potevi sta' zitto, te. Allo cura sto cazzo.